Io vogliamo ringraziare tutti coloro che lavorano instancabilmente dietro le quinte, applauso, per far sì che tutto vada nel miglior modo possibile. E poi grazie al service di Pippo Diliberto, sempre veramente disponibili per ogni esigenza, anche a me mi hanno proprio trattato benissimo, quindi un ringraziamento anche personale. Lei ha vinto la sezione dei ragazzi proprio alla 20ª edizione del Ludo Festival. La chiamiamo subito, fate un applauso, Federica Del Vento. Eccola, ancora un altro applauso. Dovete sapere che Federica è una mirabellese doc. Tutti mi hanno detto, ma chi è questa ragazza? Federica è proprio mirabellese, ma porta la sua voce, la sua sicilianità al nord. Lì a Milano magari gli fai capire come siamo noi, ecco. Siamo proprio di cuore. Allora, ci fai ascoltare anche tu la canzone vincitrice di questa edizione del Ludo Festival. Anche tu sei stata proclamata una settimana fa. Io non vedo l'ora, ma come il pubblico, di riascoltarti. Cosa ci canti? Without You. E allora, parola adesso a lei, alla sua voce, per tutti voi, signore e signore, Federica Del Vento. Capolina, curato dalla maestra Sabina Di Benedetto, un simpatico omaggio a Charlie Chaplin dei più piccoli tra gli allievi, e poi la raffinata Cécilienne su musica di Fauré ad opera del corso avanzato, e infine un frezzantissimo ombelico del mondo che tutti conosciamo, eseguito dal secondo corso. E adesso di nuovo parola alla danza. Make you laugh without saying a word, huh? People have to yell nowadays.
a seminare e uno che voglia ad aspettare. Un tempo sognato che viene di notte, un altro di giorno, teso come un lino a sventolare. C'è un tempo negato e uno segreto, un tempo distante che roba degli altri, un momento che era meglio partire e quella volta che ne due era meglio parlarci. C'è un tempo perfetto per fare silenzio, guardare il passaggio del sole d'estate e saper raccontare ai nostri bambini quando è l'ora muta delle fate. C'è un giorno che ci siamo perduti, come smarrire un anello in un prato, e c'era tutto un programma futuro che non abbiamo avverato. È tempo che sfugge, niente paura, e prima o poi ci riprende, perché c'è tempo, c'è tempo, c'è tempo, c'è tempo per questo mare infinito di gente. Tanto che piove e da un anno non torno, da mezz'ora sono qui arruffato dentro una sala d'aspetto di un dram che non viene. Non essere gelosa di me, della mia vita, non essere gelosa di me, non essere mai gelosa di me. C'è un tempo d'aspetto, come dicevo, qualcosa di buono che verrà, un attimo fotografato, dipinto, segnato, e quello dopo perduto via, senza nemmeno poter sapere come sarebbe stata la sua fotografia. C'è un tempo bellissimo, tutto sudato, una stagione ribelle, quell'attimo in cui scoppia un'unica freccia che arriva alla volta celeste e trafigge le stelle. E un giorno che tutta la gente si tende la mano, è il medesimo istante per tutti che sarà benedetto, io spero, da molto lontano. È il tempo che finalmente, o quando poi, si capisce, un tempo in cui